Buonasera e ben trovati a questa edizione del telegiornale di Treviso 1. Apriamo con un'ampia pagina sportiva. Ha presentato questa mattina al TENI, il nuovo allenatore del Treviso Calcio, Agenore Maurizi, che ai nostri microfoni spiega che tipo di Treviso sarà. Vorrei vedere il Treviso che prepariamo durante il ritiro, durante la settimana, quindi un Treviso aggressivo che rubi palla nella metà campo avversaria, che applichi bene, lasciando molta fantasia ai calciatori, ma che applichi bene quello che sono i dettami tecnico-tattici. Tatticamente lei prima parlava di un 3-4-3. Sì, credo che il 3-4-3 sia, per la mia esperienza, il modo di... Il sistema di gioco che deve essere equilibrato, elastico, appunto, e razionale, quello che occupa meglio gli spazi in campo. I tifosi non sono moltissimi o molto calorosi, lei cosa può promettere? Serietà, lealtà e abnegazione al lavoro. Sono le uniche armi che conosco per farmi apprezzare. Magari delle volte sono passato un passo per uno un po' rigido con i calciatori, ma credo che tutti dobbiamo avere rispetto di chi viene a vedere le partite, di chi segue il calcio, rispetto di chi ci paga, rispetto di chi ci dà lavoro, perché è un momento difficile, indipendentemente che questo deve avvenire sempre, ma in questo è un momento particolare per l'economia mondiale, non solo italiana, e quindi non solo per il calcio. E quindi voglio giocatori motivati al massimo e io prometto soltanto questo, perché chi promette risultati sportivi non è leale con se stesso, perché nessuno può garantire un risultato di calcio. Chiarita dal presidente Corvezzo la situazione dell'iscrizione in Lega Pro 1 del Treviso Calcio, ora si parla finalmente del prossimo campionato. Sentiamo. Dal punto di vista della burocrazia, giovedì ci sarà la riunione di Lega nella quale verrà ratificata, non per noi ma per tutte le società che sono in regola, verranno ratificate i gironi, e quindi noi da giovedì, come tutte le altre società, avremo le carte di regola per fare il percorso in C1. Dal punto di vista poi dell'organizzazione tecnica e quant'altro, avete visto che al di là delle nomine nuove, che come direttore generale il signor Mario Santoro, la conferma del direttore sportivo Traini, visto che il mercato ce lo concede la parte, diciamo così, di rosa della squadra, quindi diciamo che fino sicuramente il 20-25 di agosto saremo vigili sul mercato, per poi fare un campionato che con un gruppo, con una squadra, con un'equipe che sia all'altezza del calcio Treviso. Diciamo che la Serie C1 soprattutto è proprio un bacino molto importante per lanciare i ragazzi. Treviso è una città importante, è una piazza importante, di conseguenza molti vengono volentieri qua. Chiaramente questo biennio futuro, il nostro obiettivo è proprio quello di lanciare o di preparare i ragazzi per le categorie superiori, ma soprattutto per preparare una squadra che possa ambire a qualcosa di più della C1 qua a Treviso. Sì, la scuola calcio Treviso dal 1° luglio sarà FC Treviso, quindi abbinata alla società professionistica. Faremo tutto il percorso dai bambini di 5 anni fino ai 14. E di conseguenza il marchio unico è FC Treviso, quindi nessuna altra società o altri personaggi possono uscire e spacciarsi per Calcio Treviso, in quanto non è giusto né corretto nei confronti prima dei piccoli, che chiaramente quando li convochi per avvicinarsi al Calcio Treviso sono tutti entusiasti, e poi dei genitori che potrebbero anche così sentirsi non molto tranquilli e soprattutto presi in giro.